L'impicchagione di Vassilevski, poesia di Kristo Botev O mia madre, o patria diletta, perché piangi così triste e dolente? O corvo, e tu, uccello sinistro, su che tomba croce di lugubre? O, so, lo so, tu piangi, o madre, perché sei schiava in gramaglie perché la sacra tua voce, o madre, in un deserto invoca aiuto Piangi, laggiù, vicino a Sofia, alzare vidi una forca nera e il tuo unico figlio, Bulgaria, la ne pende con orribile forza Crocida, lugubre, il corvo sinistro, ulula il cane, urla il lupo dai campi Supplici, i vecchi pregano Dio, piangono le donne, strillano i bimbi Canta l'inverno il suo canto crudele, le raffiche inseguono i cardi per il piano Freddo, gelo, pianto senza speranza, fascino di tormento il tuo cuore Traduzione dal bulgaro di Luigi Salvini Tratto da liriche e brani scelti Edizione Cultura AIB Roma, Sofia, dicembre 1958